Carissimo Lutanco, abbiamo visto insieme 49 anni e 305 giorni. Ci hai insegnato a contare tutto, e non questo conto, oggi non l'abbiamo mai conturata. Hai creato questa patrocchia partendo da terra, hai iniziato ad annunci in un garage. Eravamo incuriositi da questo prete, piccolo di statura ma gigante nel cuore. Abbiamo percepito subito che volevi prenderti cura di noi. Eravamo bambini, che vivevano in aperta a cantare. Tu, con il giorno, ci venivi a cercare. Attraverso la decifia con te, ci promovevi l'incontro con Dio. Hai costruito due chiese, ci hai voluto bene. Tanto bene. Hai risultato per i nostri successi e pianto per i nostri dolori. Hai vissuto attivamente un quartiere che diventava sempre più grande. ci hai sempre scrunato a fare la nostra parte. Sei stato un punto di credimento, un amico, un padre, un fratello. autentico, schietto, sempre, forte, coraggioso. Ringraziamo Dio per avervi avuto come guida di questa comunità. Oggi ti salutiamo con la certezza che il più forte della morte è l'amore. Ciao, caro confrattico, e dal frattore del paradiso, guarda e protegge la nostra prima vigna. Ricordiamo un oceano libero, la tua comunità. Grazie. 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 Grazie.